appena alzato tiro su le veneziane alle finestre. Vado in cucina, riempio un bicchiere, innaffio la piantina del basilico. Sono due finestre ad angolo retto sui tetti del centro che ti vengono incontro a ondate. Prima di ficcarmi sotto la doccia, lo sguardo cade sui gerani della finestra accanto. Non li innaffio mai. Il fatto è che il basilico mi piace e i gerani no. Sulle foglioline callose e gonfie passo la mano scompigliandole un po'. Coi gerani non lo farei mai, mi ricordano la buccia delle pesche. Comunque sia, non ho potuto fare a meno di notare che i gerani neppure sembrano accorgersi della mancanza d'acqua. Sono sempre lì, specie di candelabri schiacciati contro l'inferriata. Il basilico, se capita di lasciarlo a secco per la fretta, al mio ritorno lo trovo già prostrato. Mezzo bicchiere d'acqua e torna su. Piante e fiori non mi sono mai piaciuti. Tengo quei vasi per una questione di geometrie, così come lascio un po' di sbieco il tavolino al centro della stanza. Completa il tutto un altro vaso, pieno di terriccio e con quattro sterpi neri, quello che resta di una piantina di basilico seccata per incuria. Ogni tanto innaffio pure quella.